Stanno ancora due qua dentro eh, stanno due qua dentro. Z, dove sta Tom? Massimo, Massimo, Massimo Mi ha rotto la corazza Vai, vado, funzioniamo il silenzio di Filippo, oh Fate rumore, vai giù, fate rumore Oh, ma no Eh, lo scioglio No, diciatevi, diciatevi Cosa, che, che! Fai una, lo scioglio Ti arrivo alla guerra, me la finta gente, ma i la giù Lancio una stordente